Versaio con... Versaio con... Versaio colpito... We don't have the advantage anymore. Versaio colpito... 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 Perfai il polpito! Bersaglio colpito! Si è abbastanza colpiti! Bersaglio colpito! Perfai il polpito! Allie forces have captured. Attention to the designated great zone. Polpito! Bersaglio polpito! Allie forces have captured. Bersaglio polpito! Bersaglio polpito! Bersaglio polpito!